Dopo il grande successo ottenuto nella prima serata, continua presso il Parco Fluviale di Teramo la manifestazione Teramo Natura Indomita. Nella 13ª edizione del Festival Arte Incanto, all'interno della kermesse Abruzzo dal Vivo, il numeroso pubblico ha assistito allo spettacolo Soave sia il vento, concerto tributo al maestro Luciano Di Pasquale, scomparso nel marzo scorso. L'orchestra del maestro Marco Moresco ha accompagnato i lirici che hanno incrociato la vita professionale del compianto maestro teramano. È appena iniziato il concerto Soave sia il vento in memoria di Luciano Di Pasquale. Noi siamo con il sindaco della città di Teramo, Gianguido D'Alberto, visibilmente emozionato anche perché quest'oggi purtroppo è stata una giornata triste, è scomparso il maestro Vetuschi del coro Verdi. Legame fortissimo con la sua terra, non solo appunto per Luciano Di Pasquale ma anche per il maestro Vetuschi. Oggi l'omaggio a loro, non solo a Luciano Di Pasquale ma proprio ad entrambi, come ha ricordato la presentatrice sul palco. Un'altra serata meravigliosa di musica qui nel nostro Parco Fluviale, ed è l'occasione non solo per ricordare Luciano Di Pasquale, a cui ovviamente è intitolata la serata, il Festival Arte Incanto, ma in questo momento anche Ennio Vetuschi, uno straordinario e fulgido insomma, esempio di teramanità, una straordinaria vita messa a disposizione dell'arte, della musica e soprattutto del valore della teramanità di un personaggio del quale in questi giorni piangiamo ovviamente la scomparsa, ma siamo assolutamente orgogliosi, quindi non è solo una commemorazione o comunque un ricordo, ma è anche e soprattutto l'orgoglio di commemorarlo, di ricordarlo appunto come un teramano che ha portato la nostra città, grazie alla straordinaria intuizione della Corale Verdi, anche al di fuori dei propri confini. Quindi insomma un momento triste, ma un momento insomma, di orgoglio per la nostra città.